A Caltanissetta in ospedale è morto dopo alcuni giorni di ricovero e per complicanze connesse alla diabete Alfonso Restivo, 85 anni, di Agrigento, conosciuto come Fofò Purtusu, per l'abilità storica della famiglia di scovare le uova dei piccioni dai Purtusa, i buchi, di cui sono state un tempo colme le pareti tufacee della cattedrale di Agrigento, dove lunedì prossimo, 29 agosto, alle ore 15:30 si svolgeranno i funerali. La Marcorte di Mario Gazziano. Ci ha lasciato in silenzio Fofò Purtuso, amico di tutti. Ci ha lasciato in silenzio, senza quel fragoroso, divertente vocio che pulsava esplosivo e senza limiti nella sua persona. Fofò, un moderno, semplice eroe della nostra storia cittadina, una storia semplice e umana, con un infinito sentimento privato di amicizia e di affettuosi sorrisi. Epico Fofò nella sua vita quotidiana, di una epicità sognante, illusoria, vagheggiata, irreale, ma per lui, per il nostro Fofò, sempre reale, vera, insostituibile. Suscitava sempre affetto e simpatia, anche in chi un po' lo scherniva, magari per gioco, ma mai con cattiveria, sempre con fraterno, sincero amore. Fofò, Fofò, ognuno gli gridava nel vederlo e lui pronto a sorriso e al fiume di frasi mille volte ripetute e concluse con un dillo al re agrigentinamente riconosciuta, e volato ridendo nell'Olimpo degli eroi di sempre, ancor più dei paladini di Cuticchio, lui che teneramente fu per se stesso e per tutti il vero paladino dell'Agrigento storica e ormai da molti dimenticata. E lui, Fofò, se n'è andato, è volato in cielo con la sua armatura, salutando tutti. Padre, Figlio e Spirito Santo, Padre, Figlio e Spirito Santo, Padre, Figlio e Spirito Santo, tre botti. È volato in cielo, sì, ma lo immaginiamo, lo sogniamo fermo sul campanile del Duomo, che fu la sua casa, proprio in vetta con il suo scudo e la sua grande spada, a proteggere Agrigento come gli angeli buoni sopra i cieli delle città del mondo, sincero e leale, leale e amorevole, sempre verso di lui. Grande, grandissimo Fofò, porta con te un po' di tutti noi che ti abbiamo voluto sempre bene, come ad un fratello da proteggere. Addio Fofò.